Musica Lei ha predisposto, se no mettevo l'esercito Le metto le mosche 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 Siamo alla quinta edizione di questa manifestazione storica Che ricorda la famosa nave Sant'Eusebio in velocità Questa gara è partita nel 23 La strada non era ancora asfaltata Però è partita con le motociclette Poi nel 25 è cambiata con le auto E noi la ricordiamo ancora L'ho creata io questa manifestazione Con l'aiuto dei colleghi del Veteran Car Perché io ho partecipato nel 65 Comunque speriamo di poter andare avanti Questa volta abbiamo delle belle automobili Credo che vedrete un po' tutti Penso che andrà tutto bene Siamo preoccupati per la pioggia Però quanto pare ci riserva Ti prendono il libretto della macchina Massimo carico della macchina Si la fai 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.